Condividere Sambuco Sambuco A partire dal A partire dal A partire dal Invitare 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 Futuro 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 Sopo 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 Attenzione! Fallo. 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 Condividere. Condividere. Sambuco. Sambuco. A partire dal. A partire dal. Invitare. Invitare. Futuro. Futuro. So. So. Seppellire. Seppellire. Fallimento. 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 Attenzione. Attenzione. Fallo. Fallo. Dedicare. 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 Ricordare. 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 Leone. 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 Inquinare. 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 Smeraldi. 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 Globale. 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 Libra. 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 Partenzeriore. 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 Riga. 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 Sciacquare. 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 Dedicare. Dedicare. Ricordare. Ricordare. Leone. Leone. Inquinare. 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 Smeraldo. Smeraldo. Globale. Globale. Libra. Libra. Partenzeriore. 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 Riga. Riga. Sciacquare. Sciacquare. Avventura. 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 scientifico odore in profondità fino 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 ruolo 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 visita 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 nominare nominare risposta risposta energia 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 avventura scientifico scientifico odore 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 in profondità in profondità visita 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 nominare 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 risposta risposta energia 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 ferita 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 confuso intonazione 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 pistola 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 criatura incassato codice incassato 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 ne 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 attraente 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 erba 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 accanto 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 ferita ferita prova confuso confuso intonazione intonazione pistola pistola incassato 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 ne ne attraente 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 Accanto Decisamente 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 Arretrato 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 Aumentare Aumentare Tutti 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 Clima Clima Pellacanestro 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 Abbaiare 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 Legger Superficie Superficie 加 Superficie Spedizione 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 Decisamente Decisamente Arretrato Arretrato Aumentare Aumentare Tutti Tutti Gallone Gallone Clima Clima Pellacanestro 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 Spedizione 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 Formica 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 Sangue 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 Ingegnere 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 Marmettere Marmellata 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 Cellula cellula insieme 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 copia organo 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 formica formica sangue sangue abilità ingegnere ingegnere scena scena marmellata marmellata cellula cellula insieme insieme copia copia organo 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 isola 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 nessuna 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 di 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 oncia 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 omcia sottob Roman tom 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 Sottobicchiere Sottobicchiere Comporre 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 Schiudere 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 Ferro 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 Libro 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 Bollettino Isola Isola Nessuna Nessuna Di Di Oncia Oncia Sottobicchiere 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 Comporre Comporre Sott Iraq Amico Glorpom A Mali AbbacТакive Anno bollettino prestazione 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 a a a a soffrire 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 silenzioso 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 professore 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 ambiente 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 casco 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 pose ele posizioni posizione posizione esplorare tempesta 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 prestazione prestazione a a soffrire silenzioso silenzioso professore professore ambiente ambiente casco casco posizione posizione esplorare esplorare tempesta tempesta spavento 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 ruota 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 superuomo compagno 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 stabilire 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 piaghe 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 favore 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 ragno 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 spavento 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 ruota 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 grave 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 arma arma superuomo superuomo compagno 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 stabilire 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 piede piede favore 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 ragno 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 fabbricante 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 medico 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 Morto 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 Tentativo Tentativo Rimanere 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 Pubblico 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 Cucciolo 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 Lato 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 Qualunque Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Belgica Ragazzo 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 fabbricante Fabbricante Medico Medico Morto Morto Tentativo Tentativo Rimanere Rimanere Pubblico Pubblico Cucciolo Cucciolo Laccio Laccio Qualunque cosa Qualunque cosa Ragazzo Ragazzo Vita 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 Sesso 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 Ultrasuono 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 Lupo, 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 pecora, pecora, pecora. bozza, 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 passante, passante, passante. passante, avvolgere, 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 avvolgere. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Inquinnamento. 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 Vita. Vita. Sesso. Sesso. Ultrasuono. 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 Lupo. Lupo. Pecora. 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 Attività commerciale Inquinnamento Argomento Sorriso, sorridere Meravigliarsi Meravigliarsi Diapositiva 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 Più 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 Serratura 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 Peruso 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 Bicchiere Fraintendere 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 argomento sorriso, sorridere sorriso, sorridere meravigliarsi meravigliarsi diapositiva diapositiva più propriamente serratura serratura pauroso pauroso bicchiere bicchiere fraintendere fraintendere metallo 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 romanzo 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 ripose in pace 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 Metropolitana Conseguenze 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 Membro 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 Soffio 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 Duccia Duccia Doccia Doccia Miserabile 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 Riscrivere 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 Metallo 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 Romanzo Romanzo Ripose in pace Ripose in pace Ripose in pace Ripose in pace Metropolitana Metropolitana Conseguenze Conseguenze Membro Membro Soffio Soffio Doccia Doccia Miserabile Miserabile Riscrivere Riscrivere Parlamento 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 Veramente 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 Pillola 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 Trasmissione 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 Elicottero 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 Spezzatura Relitto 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 Così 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 Permettere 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 Tu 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 Parlamento Parlamento Veramente Veramente Pillola Trasmissione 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 Relitto Relitto Così Così Permettere Permettere Tu Tu Negativo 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 Capitolo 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 Sembrare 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 Elezione Corsa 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 Microfono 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 Scortese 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 Condizione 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 Cenno Cenno Onestà Onestà Negativo Negativo Capitolo Capitolo Sembrare Sembrare Elezione Elezione Corsa Corsa Microfono Microfono Scortese Scortese Condizione Condizione Cenno Cenno Onestà Onestà Sviluppo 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 Opinione Ecco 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 Frequenza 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 Conchiglia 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Interruttore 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 Scuotere scuotere pastore sviluppo opinione eco frequenza frequenza ora ora conchiglia condanna frase condanna frase interruttore interruttore scuotere scuotere pastore pastore appendice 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 immaginazione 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 Credibile Credibile Gara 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 Ordinare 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 Grattacielo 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 Naturale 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 Pure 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 Genetico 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 Splendere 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 Appendice Appendice Immaginazione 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 Credibile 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 Gara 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 Ordinare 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 Pure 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 Genetico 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 Splendere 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 Piccione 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 Riccione Regalo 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 Assistenza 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 Vigore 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 Nube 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 Cooperazione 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 Concentrarsi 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 Navicella Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella Spaziale Grotta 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 Distruggere Distruggere Piccione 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 Regalo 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 Dium Assistruggere Assistenza Vigore Vigore Nube Nube Cooperazione Cooperazione Concentrarsi Navicella spaziale Grotta Distruggere Distruggere Passatempo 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 Delicatamente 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 Relazione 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 Selvaggio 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 Desiderio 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 Brillante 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 Pilota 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 Preferito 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 Urlo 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 Lavoro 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 Passatempo Passatempo Delicatamente Delicatamente Relazione Relazione Selvaggio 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 Desiderio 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 Brillante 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 Pilota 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 Preferito Preferito Lavoro Urlo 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 Lavoro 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 Dito Dito del piede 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 Modificare. Crescita. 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 Arrendere. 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 Pasto. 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 Capelli. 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 Abuso. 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 Su. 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 Salvo che. Salvo che. Salvo che. Salvo che. Dito del piede. Dito del piede. Difficoltà. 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 Modificare. Modificare. Crescita. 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 Arrendere. Arrendere. Pasto. Pasto. Capelli Capelli Abuso Abuso Su Su Salvo che Marino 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 Sperimentare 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 Guida Guida Toro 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 Qualità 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 Stato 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 Trimestre Primestre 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 Domare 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 Foglia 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 Marino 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 Sperimentare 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 Mostro Mostro Guida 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 Toro Toro Qualità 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 Stato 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 Trimestre Trimestre Domare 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 Foglia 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 Rotolo Rotolo Informatica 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 Folla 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 Pacco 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 Scoppio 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 Brocche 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 Impedire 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 Fare riferimento Fare riferimento fare riferimento fare riferimento sospiro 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 incinta incinta rotolo informatica informatica folla folla pacco pacco scoppio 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 fare riferimento sospiro sospiro incinta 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 marito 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 scimmia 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 come rispondere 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 corretta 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 continente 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 limite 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 schema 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 gentile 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 salto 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 Scimmia. Rispondere. Rispondere. Corretta. Corretta. Continente. Continente. Limite. Limite. Schema. Schema. Gentile. Gentile. Salto. Salto. Esattamente. Esattamente. Torta. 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 Incontro. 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 Ricevuta. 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 Separato. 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 Pipistrello. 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 Lamentarsi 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 Cantare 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 Consapevole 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 Bistecca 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 Trigione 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 Torta Torta Incontro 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 Ricevuta Ricevuta Separato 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 Pipistrello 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 Lamentarsi Lamentarsi Cantare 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 Bistecca Prigione Ossigeno Ossigeno Telecamera Telecamera Vicino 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 Festival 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 Avvisare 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 Popolazione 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 Droga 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 Popolare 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 Picciclare Riciclare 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 Ossigeno ossigeno telecamera telecamera guanto guanto vicino vicino festival avvisare avvisare popolazione droga droga popolare popolare riciclare riciclare vero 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 sottomarino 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 mettere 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 soddisfare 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 francobollo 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 Principessa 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 Infilare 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 Vero? Vero? Sottomarino Sottomarino Favola Favola Mettere Mettere Soddisfare Soddisfare Sociale Sociale Francobollo Francobollo Riserva Riserva Principessa Principessa Infilare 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 Separazione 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 Vedere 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 Rana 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 Asta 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 Tavola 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 Scuola Materna Scuola Materna Scuola Materna Scuola Materna Connessione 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 Tabacco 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 poesia villaggio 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 separazione separazione vedere vedere rana rana asta asta tavola tavola scuola materna scuola materna connessione connessione tabacco tabacco poesia poesia villaggio villaggio morte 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 supporto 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 bip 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 poesia dispositivo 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 necessario necessario se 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 rappresentare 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 amicizia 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 modello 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 morte supporto bip dispositivo dispositivo necessario necessario se se rappresentare rappresentare amicizia amicizia modello modello difettoso difettoso che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa idioma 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 ristorante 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 calma calma pianeta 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 geneticamente fata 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 rapido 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 bagnato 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 religiosità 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 che cosa? che cosa? idioma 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 ristorante ristorante calma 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 pianeta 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 geneticamente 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 fata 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 religiosità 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 successo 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 agenzia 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 volere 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 ferire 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 accettare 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 inviare inviare pazzo pazzo colpa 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 unire successo agenzia agenzia volere volere animale animale ferire ferire accettare accettare inviare inviare pazzo pazzo colpa colpa divertente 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 fascino tratto tratto collezione turista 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 capo capo orientale disegnare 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 caratteristica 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 palloncino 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 divertente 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 fascino fascino tratto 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 collezione collezione turista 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 dauerny palloncino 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 trascurare trascurare poeta orologio pericolo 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 nascita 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 copione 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 schermo schermo sopra sopra prezioso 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 trascurare trascurare poeta poeta orologio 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 pericolo pericolo troppo nascita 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 copione copione Schermo Schermo Unico Unico Sopra Sopra Prezioso Spaventare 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 Cittadino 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 Campione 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 Volare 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 Gobba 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 Stretto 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 Completare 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 stare in piedi spaventare spaventare cittadino campione campione volare volare gobba stretto ospite completare completare giro giro stare in piedi stare in piedi superiore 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 diplomato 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 vigilia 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 dolore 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 messaggio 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 hanno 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 sedarsi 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 cliente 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 curioso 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 O O O O Superiore Diplomato Diplomato Vigilia Vigilia Dolore Dolore Messaggio Messaggio Hanno Hanno Sedersi Sedersi Cliente Cliente Curioso Curioso O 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 Tradizionale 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 Progredire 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 Ravanello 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 Pensare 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 Ruotare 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 Rullo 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 Sensibile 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 Esclamazione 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 Diverso Diverso Raschiare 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 Tradizionale Tradizionale Progredire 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 Ravanello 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 Pensare Pensare Ruotare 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 Rullo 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 Sensibile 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 Cerchio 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 stupire riuscito riuscito arriso abbastanza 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 matrimonio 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 ascolta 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 progetto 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 alba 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 api api cerchio cerchio stupire stupire riuscito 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 Ascolta Progetto Progetto Alba Alba Ape Ape Università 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 Umore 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 Attrezzatura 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 Marinaio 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 Cinghia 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 Malattia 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 Principale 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 Disaccordo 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 Granchio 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 Pelle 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 Università Università Umore Umore Attrezzatura Attrezzatura Marinaio Marinaio Cinghia Cinghia Malattia Malattia Principale Principale Disaccordo Disaccordo Granchio Granchio Pelle Pelle Regola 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 Salato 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 Riempimento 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 Preparativi Importa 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 Singolo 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 Pollice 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 Cartello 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 Prezzo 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 Racconto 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 Regola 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 Salato Salato Riempimento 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 Tornato E' Tornato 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 Pornato Racconto Racconto Cencioso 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 Verso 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 Metà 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 Bisogno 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 Gioielli Scopo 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 Campagna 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 Noi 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 Grano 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 Indicare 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 Cencioso Cencioso Verso verso metà metà bisogno bisogno gioielli gioielli scopo scopo campagna campagna noi noi grano indicare indicare esplosione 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 salvare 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 laboratorio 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Avere intenzione Avere intenzione Interrompere Interrompere Mancia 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 Veloce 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 Braccio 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 Impasto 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 Esplosione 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 Salvare Salvare Laboratorio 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Interrompere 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 Mancia Mancia Veloce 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 palazzo adesso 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 respirare respirare recitare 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 e e e e e raccogliere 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 acuto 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 familiare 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 può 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 maschera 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 palazzo palazzo adesso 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 e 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 maschera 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 s speranza s speranza speranza sp speranza eroe maschera Eroe Debole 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 Vaso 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 Circa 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 Paracadute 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 Ruvido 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 Vela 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 Urgente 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 Caldo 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 Speranza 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 Eroe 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 Debole Debole Velo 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 Speranza E due Paracadute Ruvido Vela Urgente Caldo Ingegneria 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 Architetto Mondo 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 Poco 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 Noce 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 Galleggiante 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 Orgoglio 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 Buio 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 Terra Terra Lavello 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 nodo Architett Land Tanta Pot explicitly Noce Noce Galleggiante Galleggiante Orgoglio Orgoglio Buio Buio Terra Terra Lavello Lavello